Lions Club Catania Faro Biscari ha organizzato il 15° Memorial Day per i caduti di tutte le guerre. Il servizio di Gianluigi Caruso. Al cimitero di guerra del Commonwealth, Parco della Memoria, asse dei servizi di Catania Sud, è stato celebrato il 15° Memorial Day del Lions Club Catania Faro Biscari per i caduti di tutte le guerre. In rispetto al tema distrettuale Lions Sicilia 108YB, per la macroarea a rafforzare la comunità giovani, anno sociale 2021-2022, il Lions Club Catania Faro Biscari, alla presenza delle autorità lionistiche e con la partecipazione dei rappresentanti delle Forze Armate Italiane e dei Carabinieri, della Marina degli Stati Uniti d'America e su autorizzazione della Commonwealth War Grave Commission, ha celebrato il Memorial Day in onore dei caduti di tutte le guerre. Nella mattinata i soci del sodalizio catanese hanno partecipato alla benedizione e apposizione di una corona d'alloro sotto l'arco di Porto Zede di Catania, dove dal 2005 incide una stele di pietra lavica a memoria dei caduti della strage di Nasseria, loro dedicati dal Lions Club Catania Faro Biscari. Il presidente del Lions Club Catania Faro Biscari, Giuseppe Bellofiore, dopo aver porto il saluto ai numerosi presenti, ha sottolineato come lo spirito prioritario dei Lions sia quello di creare un fattivo spirito di collaborazione nel mondo e che soprattutto come le giovani generazioni debbano conoscere gli eventi che hanno portato alla costruzione della pace. Successivamente il saluto per il distretto Lions Sicilia da parte di Filippo Ferrito, presidente di zona in sede. La liturgia della parola è stata concelebrata da padre Alfio Spambinato, parroco della parrocchia Nostra Signora del Santissimo Sacramento di Brino, già cappellano militare, paracadutista, e da Richard Graves, già cappellano militare USA e ministro della Chiesa Luterana. Mentre suonavano in lontananza le note del silenzio militare, una responsabile dell'Associazione Nazionale Marina d'Italia e un militare della base americana hanno deposto una corona di alloro dinanzi alla stella di ricordo che sovrasta il cimitero, con i rappresentanti delle forze armate, delle associazioni combattentistiche e d'arme avviati in corteo.